che preghi ascolti le querele, non come suole il mondo, né dei vini e dei grandi il dolor col suo crudele discernimento e stile. Tu pur beata ogni provasti il pianto, né riverrà che d'oblianza il copra. Anche ogni giorno se ne parla e tanto secoli di corse sopra. Anche ogni giorno se ne parla e piora in mille parti. D'ogni tuo contento, teco la terra, si rallegra ancora come di fresco vento. Tanto, d'ogni lodato essere la prima, di Dio la madre ancor qua giù dovea. Tanto piacque al Signor di porre in cima questa fanciulla ebrea. O prole di Israele, o nell'estremo, caduta, o da sì lunga ira contrita, non è costei che l'onor tanto aveno di vostra fede uscita. Non è Davide il ceppo suo. Con lei era il pensier dei vostri antichi bati, quando invocaro i virginal trofei sopra l'inferno alzati. Deh, a lei volgete finalmente i preghi, che la vi salvi, ella che salva i suoi, e non sia gente né tribù che nevi lieta cantar con noi. Salve, o degnata del secondo nome, o rosa, o stella, ai peli bianchi scampo, intrita come il sole, terribile come oste schierate in campo. Che ci data nel gruppo, la cui aspre viene si selvagge, cercar non so che amor non venga sempre, ragionando con l'eco e Dio con lui. Fosti un porto alle gravi tempeste mie diurne, fonte sei orni lacrime notturne che dice late per vergogna porte. Le ticciuol che re piedi e conforto in tanti affanni di che dogliose urne ti bagna amor con quelle mani burne. Solo per me crudeli a sì gran torto. Neppur il mio segreto e il mio riposo fuggo, ma più me stesso il mio pensiero, che seguendo il talor levommi a volo. E il vulgo, a me nemico ed odioso, chi penso mai del mio rifugio che ero. Tal paura ho di ritrovarmi solo. Vivo piangendo i miei passati tempi, i quali posi in amar cosa mortale, senza levarmi a volo a ben violare, per dar forse di me non bassi esempi. Tu, che vedi i miei mali indegni e tempi, re del cielo invisibile e immortale, soccorri all'alma disviata e frale, e il suo defetto di tua grazia adempi. Sì, che si udissi in guerra e in tempesta, morrà in pace d'importo, e se la grazia fu vana, almen sia la partita onesta. A quel poco di viver che m'avanza, e dal morir degni esser tua man presta, tu sai benché in altrui non ho speranza. Pace non trovo e non ho da far guerra, e temo e spero ed ardo e sono un ghiaccio, e volo sopra il cielo e giaccio in terra, e nulla stringo, e tutto il mondo abbraccio,
Talma in prigion che non m'apre né serra, né per suo mi ritiene scioglie il laccio, e non mi uccide amor, e non mi sferra, né mi vuol vivo, né mi trae d'impaccio. Veggio senza occhi e non ho lingua il grido, e bramo di perirre che è gioita, e vedo in odio me stesso, ed amo altrui. Pascomi di dolore, piangendo rido, e ugualmente mi spiace morte e vita. In questo stato sono, donna per voi. Benedetto sia il giorno, il mese e l'anno, e la stagione, il tempo, e l'ora e il punto, e il bel paese e il loco ove io fui giunto, da luogo gli occhi che legato m'hanno. E benedetto il primo dolce affanno, chi ebbi ad essere con amor congiunto, e l'arco e le saette ove io fui punto, e le piaghe che infino al cor mi vanno. Benedette le voci tante ch'io, chiamando il nome di mia donna ho sparte, e i sospiri e le lacrime e il desio, e benedette sian tutte le carte, ov'io fama le acquisto e il pensier mio, che è sol di lei, si calcola non va a parte. Angelici costumi e celesti bellezze al mondo sole, tal che di rimembrarmi giova e dole, e quanti un miro par sogno ombre e fumi, e vidi lagrimar quei due bei nomi ch'han fatto mille volte invidia al sole, e vidi sospirando di parole che farian gir i monti e stare i fiumi. Amor, senno, valor, pietà e doglia facean piangendo un più dolce concento d'ogni altro che nel mondo dir si soglia. Ed era il cielo all'armonia si intento che non si vedea il ramo mover foglia. Tanta dolcezza via pien l'aere e il vento. Erano i capelli d'oro all'aura sparsi, che mille dolci nodi li avvolgea, e il vago lume oltre a misura ardea, di quei begli occhi corne son si scarsi. E il viso di pietosi color farsi, non so se vero o falso mi parea, e che l'esca amorosa al petto avea, ma meraviglia se di subitarsi. Non era l'andar suo cosa mortale, ma d'angelica forma e le parole suonava altro che pur voce umana, uno spirito celeste, un vivo sole fu quel che vidi, e se non fossi ortale, piaga per alimentare, d'arco non sana.